Dai, chi è da me la mamma fastidio, questi conti che stasera arriva la sposa e per allora mi devo avere una spiegazione per tutte queste robe qua. Come è questo? È biondo. Lei ha dato stamattina, le CD delle ultime canzoni, quelle fresche. Aspetta che sbasso perché... Oh, mica torzo qua la cinepresa. No, se ti vuoi tenerlo lì come documentazione, vabbè, ma che non vada in giro. Dimmi, bisogna lavorare anche per non lavorare, studiare anche per non studiare. Allora, cominciamo a guardare queste robe. Sto muretto di fuori, ancora mi diria che piove e quindi non può dirate. Piove. Stessa roba mi diria anche per i bronzi degli olivi, cosa che cioè, a parte il fatto che per i bronzi che vuole il furgone che non sia di una ditta privata, se no ti vai su alla Mazda e che fa la sega, queste robe qua. L'erbetta che vai su lì vicino al tombino, non so ti. Io non che metteria al diserbante, anche perché piove, se sfanta tutto, è una roba da fare più avanti, da fare. E il barbacool è fuori da st'estate. Mi diria che può stare lì fin dopo Pasqua, che dopo torniamo a fare le robe, a grigliare. Quindi fermo anche lì. Il cancellone quelli da anni, riposta da anni, non so, mi aspetteria che ne so anche il prezzo del ferro, perché adesso come adesso magari da tutto il RAM, no? Che vedi chi roba in giro il RAM, noi aspettiamo quando il ferro va su e intanto va sempre, che è ben capitale. Rami di olivi rotti, canaluzzi delle gronde chinotei, anche qui bisogna aspettare che fa a casa. A parte che andare su, tanto che piove, tanto che le bagnate, anche le fredde, te slimpighi, ti fai del male e non è il caso di farsi del male, perché dopo non si fa più gli altri misteri. Il cagnone da porta fuori a fissare. Da fuori stamattina, fin stasera può tenerla, porterà fuori la sposa stasera, poi fuori piove e va lì e se inizia a mezzo alle pozzanghere e porta dentro tutto in casa, sporca il pavimento, bisogna dare il pavimento, allora via anche sto qui, è il casino sulla scrivania, io il porco, mi so dove metto le robe. Poi metti che che mi serve una roba e magari l'ho messa in ordine del sotto, su e giù, cioè intanto chi sono che ho messe, sono dovuto trovarle e dico qui senza andare avanti in brio. Quindi a posto anche qui. Non è mia che vi sia l'è da fare, anche sto qui l'è da fare, la orfa per niente, tanto stasera al FEM, quindi bianchezzare il bagno, non è la stagione, non si asciuga, e devi tenere aperto perché si asciuga, vedi dentro freddo, va al riscaldamento, perché sono più soldi, insomma, lava stoviglie da un pizzare, e dentro due robette, 2 chicche del caffè, perché se andai a mangiare la pizza, allora non può essere che dentro ancora mi mangiano 2 panetti. Dove è il problema? Dimettendo che è il problema. Aspetta anche che sia pure roba da lavare, così risparmiamo anche chi su energia, quindi ancora quelli non si fa. Boh. L'anta dell'armadio da mettere a posto. E intanto così risparmiamo i prodotti contro le tarme, secondo me. E dopo i vestiti non sa più degnao.
Ti direi questa, ma è una che mi porta da X Factor, questa è tua, no? Ma è una, ma sì, realizzerà a Sanremo come tutti. La corda del rolò rotta, cioè se rolla tosta, non la corda, allora, intanto secondo me vedi troppo luce. Poi quando le giornate cominciano a prolungarsi, siete pochi, ti dà fastidio la luce la sera, no? E ti rimetti su una cartella che la serve anche contro le zanzare, la prenda di quelle vecchie e siamo a posto. Insomma, vuol dire, non fa che ci sia roba da fare ancora, può aspettare tutto. Boh, guarda che fumo un bel sigaretto e torno a leggere la gazzetta. Va che roba che da lì. A proposito, ma sai che chi ha il coraggio di torre il nani, ma sai che sappi che deve fare sto chi per metterla dentro la testa? Nani. Buon tempo. Ma siete ancora lì, però mi ha scherzato.